La Divina Commedia, Inferno, Dante. Canto numero 2. Lo giorno se n'andava e l'aere bruno toglieva gli animai che sono in terra dalle fatiche loro, e in sol uno m'apparecchiava a sostener la guerra, sì del cammino e sì della pietate, che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate, o mente, che scrivesti ciò che io vidi, quivi parrà la tua nobilitate. Io cominciai. Poeta che mi guidi, guarda la mia virtù, se l'è possente, prima che l'altro passo tu mi fidi. Tu mi dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale secolo andò e fu sensibilmente. Però, se l'avversario d'ogni male cortese i fu, pensando l'alto affetto che uscir dovea il lui e il chi e il quale, non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empireo ciel per padre eletto. La quale il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo, u siede il successor del maggior Piero. Per quest'andata, onde li dai tu vanto, intese come che furon cagione di sua vittoria e del papale ammanto, andovvi poi lo vas d'elezione per recarne conforto a quella fede che principio alla vita di salvazione. Ma io perché venirvi? A chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono, né degno a ciò né io né altri il crede. Perché, se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se savio, intendi me, chi non ragiono. E qual è quei che disvuol ciò che volle, e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle? Tal mi feci io in quella oscura costa, perché pensando consumai l'ampresa che fu nel cominciar cotanto tosta. Se ho ben la parola tua intesa, rispose dal magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltate offesa, la qual molta fiate l'uomo ingombra, sì che d'onorata impresa lo risolve, lo rivolve, come falso veder bestia quand'ombra. Da questa tema a ciò che tu ti solve, dirotti perch'io venni a quel ch'io ntesi nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucea gli occhi suoi più della stella, e cominciommi a dir soave e piena, con angelica voce, in sua favella: O anima cortese mantoana,
di cui la tua fama ancor nel mondo dura, e durerà quanto il mondo lontana. L'animo mio, e non dell'avventura, nella diserta piaggia è impedito, sì nel cammino che volte è per paura. E temo che non sia già sì smarrito ch'io mi sia tardi al soccorso levata, per quel chi ho di lui nel cielo udito. Or movi, e con la tua parola ornata, e con ciò che a mestieri al suo campare l'aiuta, sì chi ne sia consolata. Io son Beatrice, che ti faccio andare, vegno dal loco ove tornar disio, amor si mosse, che mi fa parlare, quando sarò dinanzi al Signor tuo. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò, sovente a Lui. Tacetti allora e poi comincia io. O donna di virtù, sola per noi, l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel che a minor li cerchi sui. Tanto m'aggrada il tuo comandamento che l'ubbidir, se ciò fosse, m'è tardi più te uo che aprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua giuso in questo centro dell'ampio loco ove tornar tu ardi. Da che tu vuo saper cotanto addentro, dirotti brevemente, mi rispuose, perch'io non temo di venir qua entro. Temer si dee di sole quelle cose che hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. Io son fatta da Dio, sua mercè, tale che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'esto incendio non m'assale. Donna e gentil nel ciel, che si compiange di questo impedimento, ov'io ti mando, sì che duro giudicio la su frange. Questa chiesa Lucia in suo dimando e disse: ora ha bisogno il tuo fedele di te, e io a te lo raccomando. Lucia, nimica di ciascun crudele, si mosse, venne al loco dov'ei era, che mi sembea con l'antica Rachele. Disse Beatrice: